In occasione delle Olimpiadi invernali di Milano Cortina 2026, l'azienda ospedale Università di Padova, l'Università di Padova, l'Associazione Sportiva Assi di Sedico e l'ULSS 1 Dolomiti hanno promosso un progetto di ricerca dedicato allo sport come strumento di salute, inclusione e benessere. In questo video raccontiamo lo studio sui meccanismi biomeccanici e neurocognitivi che caratterizzano il gesto motorio degli atleti paralimpici. Durante il periodo di Olimpiadi e Paralimpiadi di Milano Cortina 2026, l'azienda Ospedale Università di Padova, l'Università di Padova, il Comune di Belluno e l'USL 1 Dolomiti hanno proposto un progetto di ricerca che si fonda sia su una parte sperimentale sia su una parte divulgativa. In particolare nella parte sperimentale abbiamo studiato dei paratleti di paracurling e abbiamo studiato il gesto sportivo del lancio del disco di curling, andando a studiare la spalla e in particolare la biomeccanica del cingolo scapolare, per andare a vedere come utilizzano il cingolo scapolare per prevenire eventuali lesioni da sovraccarico e andare ad agire precocemente sugli eventuali infortuni. Abbiamo deciso di studiarli sia nel periodo pre che post delle Olimpiadi di Milano Cortina, per andare a vedere proprio come è la ripresa dell'atleta dall'overuse che viene effettuato durante l'attività intensa delle Olimpiadi. Le ricerche scientifiche sono state effettuate da un team di ricerca multidisciplinare con a capo il professore Stefano Masiero, il direttore del reparto di medicina fisica e riabilitativa, con un team di fisiatri, medici di informazione specialistica in medicina fisica riabilitativa, bioingegneri e statisti, con la coordinazione della dirigenza dell'USL 1 Dolomiti. Lo sport può incidere nel migliorare il benessere fisico, psicologico e sociale delle persone con disabilità. La letteratura è molto chiara: a fronte di un incremento di persone con disabilità non c'è ancora un altrettanto numero di persone che si approccia al mondo sportivo. Lo sport infatti è fondamentale per il benessere fisico nella sua natura intrinseca, per il miglioramento dell'aspetto metabolico, cardiovascolare, osteoarticolare, e quindi per prevenire tutte quelle condizioni di sedentarietà, ma è fondamentale anche per un aspetto psicologico e sociale, inteso come reinclusione sociale. Il soggetto con disabilità infatti molto spesso si trova in una condizione impattante per la sua qualità di vita, quindi lo sport diventa inevitabilmente uno strumento per sentirsi parte di una comunità, è uno strumento di integrazione sociale e è un importante boost per il suo benessere psicologico, in quanto si ritrova comunque parte di qualcosa e trova comunque qualcosa in cui credere. Quindi è fondamentale che il soggetto con disabilità, sia essa una disabilità congenita o acquisita, è fondamentale che si approcci al mondo sportivo per tutti questi aspetti. Diversi attori possono entrare in causa nel promuovere l'attività fisica nel paziente con disabilità. Pensiamo in primis alle scuole, poi c'è un ruolo importantissimo da parte delle società sportive, devono chiaramente essere integrate tutte queste parti in causa. Pensiamo alla sanità, la sanità territoriale: quando arriva un paziente con disabilità deve essere incentivato e essere messo in contatto con chi poi si occupa di quello che sarà l'attività sportiva, intesa quasi come una terapia, anzi come una vera e propria terapia, una sport terapia. Se dovessi dare un messaggio ad un paziente con disabilità, lo spingerei quindi a cercare delle attività sportive sul proprio territorio, delle società sportive sul proprio territorio, il cercare eventualmente aiuto anche a livello di rete sociale, anche la stessa famiglia può essere molto di supporto, e da lì, chissà, potrebbe iniziare con un'attività sportiva a scopo puramente terapeutico, ma non è detto che poi ci prenda gusto e possa arrivare ad un'attività sportiva svolta a livello professionistico fino alle Paralimpiadi.